Ricordati che l'amore è la chiave di tutto e che a questo mondo nulla è facile ma se combatti ogni giorno, credi in te stesso, potrai realizzare i tuoi sogni, solo amore. Ma stavo a pensare, ma se questa macchinetta è grossa quanto la spalla mia. L'abito non fa il monaco, la divisa non fa di te una persona onesta, ma l'amore fa di te una persona migliore. Riflettici, solo amore. Ah, fratelli, il problema di questi giovani ragazzi è che non ricevono abbastanza attenzione dai loro artisti preferiti. E lo sai perché? Perché in Italia ai rapper piace fare i dramisti. Riflettici, solo amore.